Ancora una Pistoiese dai due volti, quella vista al Mannucci di Pontedera nel derby che i Granata hanno legittimato con un secco 2-0. La squadra di mister David Sassarini ha disputato un buon primo tempo per poi perdersi nella ripresa. I padroni di casa hanno trovato il vantaggio nei primi minuti del secondo tempo con Barba, ma gli arancioni avrebbero avuto la possibilità di riportare il risultato in parità grazie ad un rigore sbagliato però da Vano. E come spesso accade, la legge del calcio, gol sbagliato, gol subito, si fa vera nel momento in cui il Pontedera raddoppia pochi minuti dopo con Magnaghi. Ancora preoccupa la condizione fisica della squadra, qualcosa da registrare nel reparto difensivo, meccanismi di gruppo e di gioco su cui lavorare. D'altronde è anche vero che sono poche le settimane di lavoro al completo e che siamo soltanto alla terza giornata di campionato. C'è da trovare solidità, sicurezza e più intensità. Abbiamo avuto l'episodio del secondo tempo di fare della partita su calcio di rigore e altre situazioni offensive. È stata una partita ricca di questo, siamo stati in partita e secondo me sugli episodi l'abbiamo persa. Penso che il passivo sia pesante, ma non sia reale per quello che poi è espresso sul campo. Si sa che il calcio ha fatto gli episodi, oggi meritavamo qualcosa in più. Invece non ne ha raccolto nulla, questo dà fastidio. Ma io continuo a dire, è vero, no? Che noi le partite abbiamo perse nel secondo tempo. Ho pareggiato nel secondo tempo, ma dobbiamo toglierci questo alibi velocemente. Dobbiamo toglierci questo alibi, dobbiamo andare dal forte, alzare il livello di allenamento, colmare questo gap immediatamente, perché per far punti ci serve alta intensità. Poi la partita l'abbiamo giocata discretamente bene, siamo stati in partita, ne ha creato occasioni. Proprio è veramente evidente questo. Dobbiamo alzare il livello di intensità. E anche il prossimo impegno non sarà dei più facili. Sabato al Marcello Melani arriva la Reggiana, una delle big del girone, reduce da un pareggio a reti bianche casalingo con il Gubbio.